E oggi una parola che Dio sta ministrando nel mio cuore è sempre, Dio sempre sta ministrando una parola nel mio cuore e sono sicura che Dio sempre sta ministrando una parola nel tuo cuore, perché noi abbiamo lo Spirito Santo di Dio dentro di noi e Lui ci fa vedere delle cose, Lui ci fa sentire delle cose, Lui ci rivela quello che Lui vuole rivelarsi a noi, amen. E ciò che sta venendo più forte in me, in mio cuore in questi giorni, è che noi abbiamo una lotta spirituale. Noi sappiamo che la nostra vita, abbiamo la vita naturale, dove abbiamo il riflesso di tante cose che ci vengono incontro, no? Di cose che ci attaccano, di cose che ci colpiscono. Però noi sappiamo che dietro a tutto questo c'è una lotta spirituale e la parola di Dio ci rivela questo. Noi sentiamo questo nella nostra carne, noi sentiamo questo nel nostro corpo, noi possiamo anche sentire questo nella nostra mente. E è ciò che lo Spirito Santo di Dio ha ministrato nel mio cuore affinché io, insieme a tutta la Chiesa, possa stare più attenti a ciò che sta accadendo, a ciò che il Signore sta parlando, a ciò che stiamo passando. Amen. Perché se noi guardiamo le cose da un modo naturale, una lotta di un modo naturale, noi lotteremo con delle armi sbagliate. O magari andiamo in guerra senza nemmeno portare le armi. E non è quello che il Signore vuole. Amen? Perciò questa predica di oggi parla degli occhi aperti. Il tema è apri i miei occhi affinché io veda. Amen? Apri i miei occhi affinché io veda. E io ti chiedo, tu non hai gli occhi aperti adesso? Sì, noi abbiamo gli occhi aperti adesso, ma stiamo vedendo le cose di un modo naturale. Io vedo voi mi vedete. Questa è una visione naturale delle cose. Ma ciò che il Signore vuole è aprire i nostri occhi spirituali affinché noi possiamo vedere ciò che è spirituale. I nostri combattimenti sono spirituali. Come dice la parola del Signore, sono spirituali i nostri combattimenti. E Seconda Re, voglio condividere con voi una parola che si trova in Seconda Re, capitolo 6. Amen, capitolo 6, versetto da 8 a 17. Alleluia. Gloria al nome del Signore. Dice così la parola del Signore in Seconda Re, capitolo 6, versetto 8. Alleluia. Allora il re di Siria faceva guerra contro Israele e in un consiglio che tenne con i suoi servitori disse: io porrò il mio accampamento nel tale e tal luogo. L'uomo di Dio mandò a dire al re di Israele: guardati da trascurare quel tal luogo, perché vi stanno scendendo i siri. Allora il re di Israele mandò gente verso il luogo che l'uomo di Dio gli aveva detto, e circa il quale era stato preavvisato, e là si tiene in guardia. Il fatto avvenne non una né due, ma più volte. Questa cosa turbò molto il cuore del re di Siria, che chiamò i suoi servitori e disse loro: fatemi sapere chi dei nostri è per il re di Israele. Uno dei suoi servitori rispose: nessuno, re, mio signore, ma Eliseo, il profeta che sta in Israele, fa sapere al re di Israele persino le parole che tu dici nella camera dove dormi. Allora il re disse: andate, vedete dov'è e io lo manderò a prendere. Gli fu riferito che era a Dotam. Il re vi mandò cavalli, carri e numerosi soldati, i quali giunsero di notte e circondarono tutta la città. Il servo dell'uomo di Dio, alzandosi di buon mattino, andò fuori e vide che un gran numero di soldati con cavalli e carri accerchiava la città. Il servo disse all'uomo di Dio: ah, mio signore, come faremo?
Quelli rispose: non temere, perché quelli che sono con noi sono più numerosi di quelli che sono con loro. Ed Eliseo pregò e disse: Signore, ti prego, aprigli gli occhi perché veda. E il Signore aprì gli occhi del servo che vide, e a un tratto il monte pieno di cavalli, di carri, di fuoco intorno ad Eliseo. Amen, fratelli? Gloria a Dio. Questa parola sta dicendo che c'era questo re della Siria che andava a combattere contro il popolo di Israele. Era il suo desiderio combattere contro il popolo di Israele. Ma qui c'era un uomo che era il servo del Signore, che era Eliseo. Perciò quando il re tramava di andare a combattere contro il popolo di Israele, il Signore rivelava a Eliseo e diceva: guarda, dire al popolo di non andare da quella parte, perché lì stanno preparando qualcosa. E allora, con la rivelazione che Eliseo aveva, andava e riferiva al re di Israele e diceva: guarda, non andate, non fate. Perciò dice che il re della Siria cominciò a stare un po' arrabbiato con quella situazione, perché ogni volta che cercava, la Bibbia ha detto, come abbiamo letto, non è stata nemmeno 1 o 2 volte, ma di più. Ogni volta che loro cercavano di attaccare contro il popolo di Israele, Dio avvisava il profeta Eliseo e Eliseo avvisava il re di Israele. Allora loro avevano una voce che dava la direzione, che dava il seguimento, che diceva cosa fare e cosa non fare, che era la voce di Dio. E cosa è successo? Che il re si è arrabbiato e ha pensato: ma adesso c'è uno in mezzo a noi che mi sta tradendo, che sta andando lì e sta a dire al re di Israele quello che stiamo pianificando per l'attacco. E uno dei suoi ha detto: no, non è quello. È perché c'è un uomo di Dio che Dio rivela a lui anche le parole che tu dici dentro camera tua. Pensate, la potenza di Dio nel rivelare a una persona che è piena di Spirito Santo ciò che stanno anche tramando, ciò che stanno anche pianificando, la guerra che sta venendo. E a volte noi non abbiamo questa sensibilità, perché se la parola di Dio dice che lo Spirito Santo di Dio è dentro di te, vuol dire che c'è una presenza di Dio dentro di te. Vuol dire che c'è una voce di Dio dentro di te. Ma a volte cosa succede? È che noi abbiamo i nostri orecchi tappati, chiusi, e non riusciamo a sentire la voce di Dio che è dentro di noi. E così quell'uomo di Dio raccontava tutte le volte la pianificazione del re della Siria. E così il re ha detto: allora facciamo così. Io manderò carri, cavalli, uomini di guerra e tutto quanto, perché noi dobbiamo prendere quest'uomo che sente questa voce e lo dobbiamo mettere in prigione. Perché così quando metti in prigione qualcuno che sente la voce, per dire, quello lì non riesce a fare niente perché è in prigione. È in prigione. E quello che quando sono arrivati lì in quella città dove c'era il profeta Eliseo, sono arrivati carri, cavalli, soldati, hanno circondato la città dove lui era. Perciò, quando il suo servo si alza al mattino presto e lui va fuori, cosa vede? L'esercito nemico. Tutto quel popolo che era lì, che aveva circondato la città intorno ad Eliseo. E lui cosa fa? Si dispera. E lui pensa: adesso moriamo, adesso non c'è più una via di scampo. Perché quell'uomo non vedeva ciò che il profeta stava vedendo. Quell'uomo non aveva la stessa potenza, la stessa grazia, unzione di Dio per vedere la stessa cosa, vedere il mondo spirituale come il profeta Eliseo aveva. E allora cosa Eliseo fa? Eliseo chiede a Dio e dice: Signore, apri i suoi occhi affinché lui veda. Eliseo stava vedendo sicuramente. Eliseo estava vedendo già, anche se a Bíblia não diz que Eliseu estava vedendo, mas Eliseu sapeva que em torno a lui c'era questo esercito. Um exército não humano. Um exército que não se poteva vedere com gli occhi umani. L'esercito che il servo di Eliseo ha visto
erano l'esercito nemico, era l'esercito della Síria, non l'esercito di Dio. E Eliseu, sapendo che c'era questo esercito di Dio, che non si vede con gli occhi nudi, ok? Cosa ha chiesto a Dio? Signore, apri gli occhi lui, affinché lui veda. E quando Dio ha aperto i suoi occhi, lui ha visto che intorno a Eliseu, intorno a Eliseu, c'era questo esercito di angeli, questo esercito di carri, di fuochi che lo circondava. Fratelli, c'era Eliseu, intorno a Eliseu l'esercito di Dio, fuori dell'esercito di Dio l'esercito nemico. Avete capito qua? Questo è ciò che il Signore fa con i Suoi. Dio, quando ha uno che lo teme, quando ha uno che lo serve, quando ha uno che lo cerca, e la Bibbia dice chiaramente che Satana non ci può toccare, perché lui rugge, come si dice, come un leone, volendo tragarci, non so come si dice. Volendo prendere, volendo trovare un'occasione. Sai quando il leone è lì che aspetta la sua preda? È così che lui è, ogni momento è lì che aspetta, ogni momento è lì. Però la Bibbia dice che intorno a noi ci sono i suoi angeli che ci proteggono. Sono gli angeli del Signore. Però c'è una cosa che noi dobbiamo fare attenzione. Non possiamo dare spazio e aprire una porta affinché Satana venga e riesca a fare quello che vuole. Ok? Perché lui non è lì intorno per niente. Se lui è lì è perché lui pensa, magari oggi sarà il giorno che riuscirò. Magari è oggi che riuscirò a attaccare. Magari è oggi che lui mi aprirà la porta. Perciò lui è lì che aspetta un'occasione. E la Bibbia dice che noi dobbiamo vigilare e pregare. E quella è l'importanza di vigilare. Perché dobbiamo vigilare se non ci fosse una minaccia? No. Se la Bibbia ci insegna che dobbiamo vigilare perché c'è una minaccia, che è Satana, che è lì che aspetta il momento giusto di entrare e di fare, di distruggere. E quello noi dobbiamo stare attenti. E noi dobbiamo sempre cercare la presenza di Dio e cercare di sentire la tua voce, la sua voce, la voce che dà la guida. Amen, alleluia. E quando questo servo apre gli occhi, vede tutto questo, insieme a tutto quello, Dio ha dato una strategia a Eliseu. Eliseu non è stato attaccato, Eliseu non è stato portato in prigione. Eliseu non ha sofferto nessun danno, nemmeno il popolo di Israele non ha sofferto nessun danno in quel giorno lì. Sono stati liberati perché intorno a loro aveva un esercito spirituale, un esercito che gli occhi umani non può vedere. E questo è il punto. Noi dobbiamo comprendere che intorno a ognuno di noi, che intorno alla nostra casa c'è un esercito di angeli che ci guarda, che Dio manda a curarti, che Dio manda per proteggerti, per liberarti di ogni male. Amen. Alleluia. Perciò ogni nostra lotta fisica e naturale sono vinte con l'aiuto del soprannaturale. Del soprannaturale. Efesini 6,12 dice: il nostro combattimento infatti non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potestà, contro i dominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. Amen? La parola di Dio è molto chiara quando dice che le nostre lotte non sono naturali, non sono carnali. Quando dice che non è contro carne e sangue, per dire non è un combattimento normale. In ogni situazione che c'è un litigio, che c'è una contesa, noi dobbiamo
fermare e imparare. Cos'è che sta succedendo? Qual è la porta che è aperta? Dov'è questa porta che è stata aperta perché io la devo chiudere? Qual è il peccato che sta dando legalità al nemico di entrare, di fare quello che lui sta facendo per distruggere? È quella la nostra attenzione. Dobbiamo pensare che le cose non succedono prima che in cielo, che nel luogo celeste sia stato liberato. Ricordate di Giobbe? Prima di soffrire tutto quel male che ha sofferto, Satana è andato alla presenza di Dio e ha iniziato a dire: no, ma Dio ha detto: hai visto il mio servo Giobbe, uomo integro, uomo che si svia del male, un uomo che cerca di fare il bene. Era un uomo integro, la Bibbia dice. E Satana ha detto così: ma tu hai detto tutto a lui. Lui ha tutto, lui ha salute, lui ha famiglia, lui ha tutte le cose. Per dire, lui va davanti a Dio e comincia a dire le cose. E Dio ha permesso che Giobbe soffrisse tutto quello che ha sofferto. Tutto quello che ha sofferto, anche perché Dio aveva un proposito di lavorare nella vita di Giobbe. Però Satana non ha potuto toccare in lui senza che Dio avesse permesso. E Dio aveva detto: guarda, tu puoi toccare, ma nella tua vita no. Ok? Nella tua vita no. Perciò c'è un Dio, che, come abbiamo cantato oggi, che Lui ha il nome sopra ogni nome, che Lui ha la potenza. Guarda, nessuno è potente come il nostro Dio. E noi dobbiamo comprendere questo nella nostra vita. Noi dobbiamo sempre pensare a questo nella nostra vita. Noi serviamo a un Dio che c'è, a un Dio che è vero, a un Dio che è reale. Amen. Alleluia. Come ho detto, quando non intendiamo che tipo di guerra stiamo affrontando, corriamo il rischio di entrare in guerra con delle armi sbagliate. Perché a volte stiamo passando un momento, una tribolazione, una sofferenza, un qualcosa e pensiamo: no, questo è naturale, questo è venuto a me, e cerchiamo di trovare il motivo per il quale è successo. E così non utilizziamo le armi spirituali per lottare. Semplicemente con le nostre forze umane vogliamo vincere quello che a volte non sono sicura, quello che se andiamo nella presenza di Dio riusciremo a vincere di modo più facile, di modo meno pesante. Perché le nostre forze noi troviamo in Lui. Amen. Leggiamo Seconda Cronache. Seconda Cronache 32. Versetto 7 e 8. Guarda cosa dice la parola del Signore. Siate forti e coraggiosi. Non temete e non vi sgomentare a causa del re da Siria e della moltitudine che lo accompagna, perché con noi è uno più grande di ciò che è con lui. Con lui è il braccio di carne, con noi è il Signore nostro Dio, per aiutarci a combattere le nostre battaglie. Amen? Amen? Lui sta dicendo: con loro che non credono in Dio c'è un braccio di carne, per dire loro devono vincere, loro lottano con le loro forze, ma con noi c'è il braccio del Signore. Fratelli, il braccio del Signore è un braccio spirituale, nel senso che è il braccio del Signore che agisce per noi, no? Dio è spirito e Lui agisce per noi, per dire che questa guerra è vinta nel mondo spirituale prima. E è il Signore che combatte per noi. Qui nel versetto 8 dice: con Lui è un braccio di carne, con noi è il Signore nostro Dio.
Per cosa? Per aiutarci a combattere le nostre battaglie. Le nostre battaglie. Qui brandisce tutto, le battaglie, tutto quello che noi passiamo. Non esiste una battaglia nella vita di un cristiano, nella vita di uno che serve il Signore, che non venga di una radice spirituale. Io questo sono sicura. Le persone entrano delle cose, entrano e si involgono con delle cose che magari pensano, no, questo è successo per un motivo naturale, perché comincia a cercare, no, il perché. Ma se tu vai a controllare, se tu vai a analizzare la situazione, tu sai che dietro a quella situazione di quella persona c'è un fondo spirituale, c'è qualcosa di spirituale che ha influenzato poi a tutte quelle azioni. Amen. E questo versetto che abbiamo letto dice: non temete, non essere turbato, angosciato, non dare attenzione alla grandezza del problema, perché con noi c'è uno più grande, più forte, un Dio imbattibile, invincibile. Amen. Questo è il nostro Dio. E noi dobbiamo avere gioia nel nostro cuore, perché noi abbiamo questo Dio. Il mondo, quando passa delle tribolazioni, non ha dove cercare la pace, non ha dove cercare la guida, ma il popolo di Dio sì. Il popolo di Dio, quando comincia a vedere che le cose stanno andando un po' storto, comincia a pregare, comincia a dire: Signore, apri i miei occhi, perché io devo vedere qual era la radice di questa cosa, da dove sta venendo questa situazione, perché sta succedendo questa cosa, dov'è? Dov'è la porta che ho aperto? Come è entrata questa situazione nella mia vita? Il perché di questa situazione nella mia vita? E noi abbiamo un Dio che apre gli occhi. Che apre gli occhi. E è un Dio che sta dicendo: guarda che le tue lotte non stai lottando da solo, ma io sto lottando con te. Io sto lottando per te. Io vincerò per te. Però c'è una cosa difficile che a volte non riusciamo a fare, che è riposare in Lui. Avere il problema, so che arriverà per tutti noi, arriva, poi risolve, arriva, preghiamo, il Signore ci aiuta e la cosa si risolve. Però sempre, la parola di Dio dice che in questo mondo ci sarebbe delle afflizioni. Ma Gesù ha detto: ma avete buon animo perché ho vinto. Lui sta dicendo: ho già vinto tutte le cose. E noi dobbiamo riposare in Lui. Noi dobbiamo riposare in Lui, chiedere al Signore: Signore, cos'è che il Signore mi sta insegnando con questa situazione? Cos'è che il Signore vuole di me con questa situazione? Signore, manda il tuo esercito affinché mi protegga, affinché lotti per me, perché non ce l'ho forza per lottare. Se non è il tuo Spirito Santo non riuscirò. Se non è il tuo Spirito Santo le cose non andranno bene, perché noi siamo umani, noi siamo deboli, noi siamo pieni di debolezze e di limitazioni. Ma noi abbiamo un Dio che non ha una limitazione. Noi abbiamo un Dio che è un Dio di forza, un Dio di guerra, un Dio che ha già vinto. Perciò se qualcuno di noi, se qualcuno sta passando una situazione, se lo Spirito Santo ti sta portando nella mente qualcosa, è tempo di prendere questa cosa e dire: Signore, io metto davanti a te, perché io non riesco più, perché io non so più cosa fare. E allora se metto davanti a te, io voglio riposare in te. Perché voglio riposare in te affinché tu possa agire per me, perché da solo non ce la faccio. Alleluia. Dio ci chiama oggi a appoggiare su di Lui ogni nostra guerra, ogni nostra lotta, ogni cosa, fratelli, noi dobbiamo appoggiare su di Lui. E non è che a volte pensiamo: no, ma questa è una cosa piccola, questa è una cosa normale, questo fa parte della vita. E a volte non preghiamo perché diamo per scontato le cose che pensiamo: no, ma questo... E io vi dico, quando noi scopriremo
quando io e te scopriremo la potenza che c'è, la preghiera, la potenza che c'è, la fede nel cambiare le circostanze, nel cambiare le cose, noi saremo un popolo che pregava di più. Noi saremo veramente un popolo trasformato per la preghiera, perché non c'è un altro modo. Noi dobbiamo pregare di più. Noi dobbiamo vincere le nostre battaglie attraverso il digiuno, la preghiera, la parola del Signore. È questo che il Signore ci insegna. Alleluia. Amém, Jesus. Glória ao nome del Signore. Alleluia. Glória a Dio. Io vorrei che noi facessimo un momento di preghiera, un momento per consegnare la nostra vita al Signore, le nostre guerre, le nostre battaglie. Quest'anno, come abbiamo già parlato tante volte, stiamo lavorando sul cambiamento della mente, perché sappiamo che una mente trasformata, una mente rinnovata attraverso la parola del Signore può cambiare tante cose. Attraverso lo Spirito Santo di Dio tante cose possono cambiare. Ma ciò che noi dobbiamo fare, ciò che noi possiamo fare, il Signore non farà per noi. Il Signore c'è, ma noi dobbiamo cercarlo. Noi dobbiamo stare di più, il nostro cuore deve bruciare per la presenza del Signore. Dobbiamo desiderare veramente la presenza del Signore, affinché possiamo vincere ogni nostra guerra. E quando lo Spirito Santo aprirà i nostri occhi, noi vedremo la gloria di Dio, noi vedremo gli angeli intorno a noi e lo Spirito Santo, riusciremo a sentire la voce del tuo Spirito Santo che dirà: io sono con te, questo tempo passerà, io sono con te, non scoraggiarti, non gettare la spugna, non desistere, perché io sono con te. E questa è la voce di Dio per noi, questa è la speranza del nostro cuore, perché così ci ha promesso il Signore che sarebbe stato con noi fino alla fine. Finché Lui torni, Lui è con noi. Perciò Lui vince ogni nostra guerra. Lui vince ogni nostra guerra. Io questa settimana ho avuto un po' di difficoltà perché la medicina mi sta facendo un po'... Questa medicina ha un effetto molto brutto. Sono quasi 2 anni che sto prendendo, no? E io vedo la grazia di Dio perché è una medicina che causa molta distrazione, molto capogiro, molta stanchezza, ma io ringrazio il Signore perché in ogni cosa Lui ha un proposito e questa è la mia guerra, questa è la mia battaglia, amen? Ciò che sto affrontando, e credo che lo Spirito Santo di Dio mi ha messo questo messaggio nel cuore, perché ciò che sento, anche se nel mio corpo fisico c'è un fondo spirituale, e io sono sicura, perché quando ero lì in quell'ospedale, che sono entrata lì, ho avuto 2 convulsioni. La prima non capivo niente di quello che stava succedendo, anche se non ho perso
il senso, ma non capivo perché, non capivo il perché mi stava succedendo. Però nell'intervallo di una per l'altra, mi sa che mezz'oretta, qualche minuti, io pensavo, mentre stavo avendo la convulsione, e io stavo pensando, e io pregavo, e io parlavo: Signore, che cos'è? Perché mi sta succedendo questo? E lo Spirito Santo mi ha detto una cosa lì, proprio nel momento che stavo avendo la convulsione. Lui ha detto: tu devi pentirti perché hai desiderato la morte. Pochi giorni prima di sentirmi male, di avere quel trombo al cervello, io avevo desiderato la morte. Ma l'avevo desiderato con tutto il cuore, fratelli. Io vi parlo davanti a Dio perché mentre passavo nel corridoio di casa mia ero così angosciata, mi sentivo così male, che io ho detto con tutta la fede che avevo, ho detto volevo solo morire. Questo è stato un giovedì. Lunedì ero in ospedale. Perciò Satana aspetta soltanto una porta che tu apri. Satana aspetta soltanto che tu dici: io mi consegno, io non voglio più, io mi lascio andare. E lì in quel momento ho pregato al Signore. Io ho detto: Signore, perdonami, so che il tuo proposito non è ancora finito e io non voglio partire adesso. Le persone non sanno le lotte che tu passi. Nessuno può giudicare la dimensione dei tuoi problemi, della tua lotta, di ciò che tu stai passando. Nessuno può giudicare le lotte che tu hai nella tua mente. Nessuno può giudicare la sofferenza e la tristezza che magari tu hai nel cuore. Solo Dio conosce ogni cosa. Ma noi dobbiamo stare attenti con ciò che noi desideriamo. Dobbiamo stare attenti con ciò che noi facciamo. Perché Satana è come un leone che sta cercando solo l'opportunità. E se questa opportunità avviene, e se noi apriamo questa porta, lui non perde l'opportunità. Lui non perde il momento. Perciò con la mia bocca ho aperto una porta. E fin da oggi sto passando la conseguenza. Ma so che il Signore mi sta insegnando con questo. Il Signore mi sta facendo capire tante cose. Che le nostre parole non sono mai vuote. Mai vuote. Le nostre parole non sono vuote. Principalmente se noi siamo un popolo di Dio, un popolo che Dio ha scelto. Ciò che Lui vuole, ciò che Satana vuole, buttarci a terra e distruggerti, perché se Lui riesce a distruggere la tua vita, tutto il proposito che Dio ha fatto per te, tutti i sogni di Dio per la tua vita, tutte le anime che Dio aveva già messo nella tua responsabilità per guadagnare per il regno di Dio, tutto quel progetto finisce. Perciò che noi possiamo essere più spirituali e capire che le cose non sono così leggere come pensiamo. Il mondo spirituale è vero, il mondo spirituale è vero, e questa lotta spirituale è molto vera, è molto vera.
Alleluia. Ma noi abbiamo un nome che ha di sopra ogni nome. E io, anche se sono distratta, anche se ci sono giorni che sono più distratta, ci sono giorni o settimane che mi sento molto più male, ma anche così continuerò, amen? Perché so che Dio ha grandi cose, so che Dio è un Dio dei miracoli e so che Dio farà grandi cose. Nel nome di Gesù, alziamoci in piedi. Che tu possa pregare al Signore, consegnare a Lui ogni tua afflizione, ogni tuo pensiero, ogni cosa che magari sta turbando il tuo cuore. Presenta al Signore, perché Lui è un Dio che può.